... ... ... ... ... ... il sangue Vile Gialla che è quella del fegato perché si dite l'iterizia, l'itero, giallo in greco, quindi è attribuito all'eccesso di bile gialla. Poi la bile nera, il sangue scuro che vi esce dal fegato, dalla mizza, il sangue che si purifica, il sangue purificato che esce dalla mizza e la flemma che sono i piedi morti. Allora, allora, io voglio pensare, questo non lo siamo dopo, se prendiamo pochi alla volta, perché tu hai le manini piccole, sono intero, diamo due, partiamo la parte, queste le faccio io, bene? Allora, le riporto indietro e poi le faccio. Ma pure no! Posso andare pure indietro? Posso andare pure indietro? In che senso? C'è così, sì, sì. Mi fai fare una foto. Che devo fare? No, hai già fatto. Per il permesso. Un bacio. Brava! Non ho la possibilità, se me la fai come hai perso. Ah! Bravo! Non hai potuto minuto, te la fai bottiglia. Non hai ragazzo? Ok, le prime due sono state citate. Sì, allora facciamo le altre. Poi, posso? No! Tutte insieme le vogliamo notare? Vai, ruota. Brava! Io però non so come ti chiamo. Ecco qua. Molly. Alice. Ah! Alice, mi ha detto mamma. Va bene così? Perfetto! Allora, passiamo avanti, dai! Brava! Sì, brava! Sì, brava! Daniela, prendi la rete. Prendi la rete. Principale, che ci costa. Ecco, l'ho vinto Alessandra a bere la buca. Anche se non la vuole, in realtà la volevo io. Ah, è che ci sono poi io andavo a vedere. Borsa! Eh, signor Borsa. Non ti piace la? Guerriero Borsa. Come dobbiamo andare? Allora, ci sta. Un signore che ha la buca. Come ti è andata? Non ti è andata? Non ti è andata? Non ti è andata? Non ti è andata? anderen hora. Non ho capito, cosa fai? Qua, quella, quella... Qua, quale, però... In questo caso... Qua, grande! Qua, l'ha vinto! Quei esigeno Qua! Qua, quella... Qua, 도vevi! E' pesante, vuoi dire? No, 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 non è pesante, lo sai, è difficile guardare. Ma me la vedete, ma me la vedete, ma me la vedete, ancora ci vedo. Guarda papà, guarda papà. it's back. Signore non mi riprenda con testa. Tom, sono vero? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.